Adesso che arriva Nicola, gliela cantiamo la nostra calzogina. Eh, Dario! Ma è in Napoli, capisci? Nicola, ricchione, oh! Nicola, ricchione, oh! Adesso arriva Nicola, eh, facciamogli la festa! Cuda, cuda, vai! Pronti? Pronti? Che arriva Nicola? Eh, Nicola, ricchione, oh! E per Nicola, vivi, urrà, vivi! Urrà! Hai portato il peperone! No, c'è peperone! Che bastardo, dai! Sieni qua! Adesso che c'è la televisione non rutta! Come mai sto zingaro non rutta? Ugo, Ugo! Ti conosciamo, dai! Facci questo rutto! Parabolzi, bolzi, bolzi! Zingaro! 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 Ma non farei... Ugo è lo zingaro, vai! Ma non farei simile! Dario, Dario, io ti battezzo, io ti battezzo nel nome delle api birichine! Nicola, ti battezzo con il nome delle api birichine! Anche mio figlio! Dario, Dario è risuscitato, questa mattina era un cadavere, dopo 120, 130, ma che dico 130? 135 chilometri! 140! 140, 141, 142, 145 chilometri, 150, 165 chilometri! Lui è risuscitato, 165 chilometri, non sentirli! Max, tu mangi la condizionata, Max, tu ti droghi, Max! Dario, diciamolo tutto, tu Max ti droghi! Con chi chatti? Dario! Dario, con chi stai chattando, Dario? Sto facendo il serio! Allora c'è l'amante, Dario ha l'amante, Dario ha l'amante, Dario ha l'amante, Dario ha l'amante! Mi raccomando, queste ragazze che servono bene l'ingegnere, perché l'ingegnere è un pezzo importante, amico di Marchionne, io ve lo dico! Marchionne non lo sa ancora! E per la cameriera, pip pip! A noi il caffè, se lo servono al tavolo! Se lo servono al tavolo, brava! Sarai su Super Renello, ti potrai vedere! Ciao! Ragazzi, ragazzi, per lo staff della Motovigna! Ripip! Hurra! Ripip! Hurra! Dario, ti assolvo dai tuoi peccati! Vai! Adesso sei purificato, sei pronto per morire e andare in paradiso! Grappa di dolcetti! Ma che fatto non l'ho da preso, a 5 euro! Faglielo vedere a 5 euro come si fa! Faglielo vedere! Grappa di dolcetto! Max, Max! Si dice secca! Secca! Capito? Perché la parola deve uscire già secca! Perché se tu mi dici secca, secca è già umida! Secca! Adesso ragazzi, ripartiamo, ne facciamo un po' di video! Eeeeee! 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 Eee! Eee! La quarta ha detto che l'ha messa la quinta La quinta ha messo, la quinta Ma va, direi ci sei Non hai messo la quarta, devi andare Ma va a cagare, sei un quarta Io ti assolvo dalle tue cazzate Quello che deve perdere 10 chili Tu sei, 10 chili, eh Al prossimo anno a Dogliani 10 chili in meno, eh Mi raccomando Quel signore lì è tutto rotto C'ha più ferro lui che tutto lì dal sider Io fa di Taranto Il nostro presidente ha offerto la grappa E per il presidente Vivid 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 Non abbia paura Non abbia paura Io sono un bravo ragazzo No, io buono Io buono No, cattivo io Capito? Non ruba Non ruba Io non ruba Io amico tu Salutate Max che se ne va Ciao Max Ciao Max Drogato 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 Ma quanto è drogato Max Dimo tipo Drogato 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 Drogato